Sì sì, qui scivolano anche i cinghiali che ci passano Vai, dovrei essere riuscito a passare Vai, vai, wild Eccola, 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 eccola Guardate che spettacolo di pesce Eh, bellina Sì sì Oh, ma hanno fatto un tempo a toccare l'acqua, eh? Subito Eh, ho te ormai Bella che, dai, sono andato talmente a ridosso che ho detto figurati se mi dà qualcosa Toccato l'acqua, tu, tu, tu tirate Oh, bella, lavata in punta Sì, dai, questo qui sembra Sembra promettente Oh, no, come tira Porta la bellina Porta la bellina Questa, questa non ha sentito, non ha sentito aria Questa, questa non ha sentito, non ha sentito aria Questa, questa non ha sentito, non ha sentito aria Grazie a tutti. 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 Bene, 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 bene. Contento con le trote che al prossimo anno si trova delle trote in questo posto che fanno paura. Guarda che bella che gente. Sì, guarda che bella colori. E' bella. Sì. Pensavo fosse tu gola, ha creato delle tips o no, ce l'hai anche te? Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.